E' questa cosa che ti ho fatto fare oggi? Ti ho portato alla posta, al mobilificio, alla sarte Poi dici che non ho pazienza Che mi riposisco facilmente che non sono collaborativo Adesso andiamo a casa No, al mercato mi devi portare E' lo tu, cazzo! C'ho la barra piena Con tutti questi giri che mi fai fare Senta a fu E' te bambini di merda che mi fai comprare Ma guarda